Vai, vai, mettilo sulla mano e tiraglielo. Tiralo, tiralo, brava, tiralo ancora, tiralo ancora. Vai, ragazzi, venite. Mettili tutti qua, brava, tiralo ancora, tiralo ancora. Un bacio. Un altro. Un altro. Vieni, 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 vieni. Venite, ragazzi. Venite, venite verso di noi, guardatevi, guardatevi. Guardatevi voi. Ok, un bel sorriso, guardatevi. Poi io vengo a secco qua. Poi io vengo a secco. Papà! Papà, glielo ho buttato il prodotto e ho già finito. Bravissima. Dove lo metto la foglia? Tienitela. Grazie.